del poro prete Gioan Leonir dall'Alba del libro Stiani in Colonia, la fontana di Carino. La c'era lì, sotto le piante, in mezzo ai sassi, la sorgente. Turdi e colombi solavano do per bever e bagnarsi. Ogni tanto un nespolo cadea dote l'acqua, formando tel fondo un cielo stellato. C'era lì, proprio lì, che la tigre, il leonetto, i macachi e le bestiolette, bisi e bise, i venia a leccar ben golosi e specchio dell'acqua, della sorgente più buona di tutta la vallata. E c'era lì, tra le foglie, che bulgari nudi dopo bevesto, i sefea le pignate, per metter via il miel e cosinarsi i magnari. Lei sta lì che il primo immigrante, cavando il capello con le mani in scudella, gabbe vesto di gusto e lava il sudor del viso. Lì in volta anche i ga fatto il rancio de tole spacae e l'impienie le secce di acqua per farse il magnar. Che buona sta acqua, lampida e chiara e fresca, in mezzo anche alla secca, da sola fornia, da bevere a tutti, e neanche la piova o la pedo brintana inturbie la fontana. Neanche a colpi de manera trando do le piante o il fuoco nella rossa negra, noi ga rovinà sta acqua sorgente. Ma un dì caldo, di sta, lassù ben in su la macchina grande, che ha fatto un buso profondo, che ha proprio scava, tagliando la vena dell'acqua scendente dai monti più alti. Fontana del matto, delle bestie e dei bulgari, dei coloni migranti, è stata inturbiata per l'ora e per sempre. Ma i pi se gabbe vesto la bevanda gustosa, mai pi la fontana, sorgente de vita che ha visto la seccia, mai pi murusi si insognava del pi bell'amor. Ah, come mi ricordo la fontana ridente che ho visto da piccolo, la fontana di tutti, la fontana paterna, adesso si brutta, rovinà della macchina.